Un giorno, che niente avevo da fare, con un pioppo mi misi a parlare. Mi raccontò la sua triste storia legata al tempo, priva di gloria. Anche per lui il tempo era ormai finito. Chi lo aveva visto come un piccolo ramo, oramai era morto, da tempo lontano. Gli chiesi allora cosa della vita ne pensasse, egli è vissuto come se la morte lo aspettasse. La sua vita è trascorsa e tante cose ha dovuto subire. Ferite nella corteccia, calci, sputi, indifferenza. Mai niente ha potuto, ha sempre solo dovuto aspettare. Così come me, anche il vecchio partigiano un giorno dovrà morire. E se gli chiedi della vita, dice che tanto ha dovuto soffrire. Anche se ha avuto momenti di gloria, sa di avere contro la sorte, perché pur lottando, sognando, guardandola negli occhi, cercando nello sguardo degli altri un motivo di fierezza per non aver lottato invano, alla fine vince sempre la morte. Tutto ad un tratto mi sono accorto di avere sognato. Nego sia vero quello che l'albero mi ha detto, ma un sincero timore dentro mi accoglie. Quando vedo che al pioppo stanno cadendo le foglie.